La bibliothèque italienne vous présente. Elsa Morante, l'isola di Arturo. Uno dei miei primi vanti era stato il mio nome. Avevo presto imparato, fu lui mi sembra il primo a informarmene, che Arturo è una stella, la luce più rapida e radiosa della figura di Boote nel cielo boreale, e che inoltre questo nome fu portato pure da un re dell'antichità, comandante a una schiera di fedeli, i quali erano tutti eroi, come il loro re stesso e dal loro re trattati alla pari come fratelli. Purtroppo venni poi a sapere che questo celebre Arturo, re di Bretagna, non era storia certa, soltanto leggenda, e dunque lo lasciai da parte per altri re più storici. Secondo me le leggende erano cose puerili. Ma un altro motivo, tuttavia, bastava lo stesso a dare per me un valore araldico al nome Arturo, e cioè che a destinarmi questo nome, pur ignorandone, credo, i simboli titolati, era stata, così seppi, mia madre, la quale in se stessa non era altro che una femminella analfabeta, ma più che una sovrana per me. Di lei, in realtà, io ho sempre saputo poco, quasi niente, giacché essa è morta all'età di nemmeno 18 anni, nel momento stesso che io, suo primogenito, nascevo. E la sola immagine sua che abbia mai conosciuta è stata un suo ritratto su cartolina. Figurina stinta, mediocre e quasi larvale, ma adorazione fantastica di tutta la mia fanciullezza. Il povero fotografo ambulante cui si deve quest'unica sua immagine la ritratta ai primi mesi della sua gravidanza. Il suo corpo, pure fra le pieghe della veste ampia, lascia già riconoscere che è incinta, ed essa tiene le due manine intrecciate davanti, come per nascondersi, in una posa di timidezza e di pudore. È molto seria, e nei suoi occhi neri non si legge soltanto la sottomissione, che è solita in quasi tutte le nostre ragazze e sposette di paese, ma un'interrogazione stupefatta e lievemente spaurita, come se fra le comuni illusioni della maternità essa già sospettasse il suo destino di morte e di ignoranza eterna. L'isola del nostro arcipelago laggiù sul mare napoletano sono tutte belle. Le loro terre sono per grande parte di origine vulcanica e specialmente in vicinanza degli antichi crateri vi nascono migliaia di fiori spontanei di cui non rividi mai più i simili sul continente. In primavera le colline si coprono di ginestre. Riconosci il loro odore selvatico e carezzevole appena ti avvicini ai nostri porti viaggiando sul mare nel mese di giugno. C'était un extrait en langue originelle. Par la bibliothèque italienne.